...e Franco Arese e l'americano Martin Liquori. Una gara che per i suoi toni agonistici non avrà uguali nel resto della stagione. La spunta Liquori ma Arese non gli è da meno. Infatti stabilisce il nuovo record italiano, tre primi 36 secondi e tre, sesta prestazione mondiale di tutti i tempi.